4 3 2 1 vai sinistra 2 no e ritarda tornante destro chiude tornante destra 3 chiude tornante destro chiude tornante destro subito dentro sinistra 3 dentro 3 e ritarda destra 2 tieni ritarda 2 tieni subito dentro tornante sinistro dentro tornante sinistro sta interno sta interno e sinistra 4 lunga tieni in destra 3 apre 3 apre 50 vista destra 6, 30 30, a rail, tornante destro tornante aspettalo, e sinistra 5 due volte due volte in sinistra 5, destra 5, 50 50, all'albero, sinistra 4, veloce tieni 4 veloce tieni, subito destra 4, forse pizzica subito tornante sinistro ok, bravo e sinistra 6 e sinistra 6, in destra 5 due volte 5 due volte 20 a vista sinistra 5, tieni, subito tornante destro 5 tieni, subito tornante destro aspettalo ok, via 20 a vista, sinistra 5 lunga, apre 100 a vista 100 a vista, bene le marce tornante sinistro frenalo, frenalo via veloce l'acceleratore 150 alla ringhiera, ritarda destra 4, veloce tolce con lo sperzo ritarda 4, veloce 50 sinistra 5 tieni, subito destra 4, corta 50 dentro sinistra 4, tieni, dentro 4, tieni, subito destra 5, apre 5 apre e destra 6, 20, sinistra 2, gira, 20, due gira, due gira subito a destra 3 lunga, poi vai, 3 lunga, poi vai, aspettalo un po', e via, 20, sinistra 5 e sconnessa, 100 a vista, 5 sconnessa, 100 a vista alla baracca, sinistra 5, sinistra 5, e ritarda, sinistra 3, forse pizzica, poi vai, 3, forse pizzica, poi vai, accelera, 100 a vista, al cartello ritarda, destra 2 larga pizzica, binari, 2 larga pizzica, binari, guardalo il binario dai che pulita, ok e destra 5, 20 a vista tornante sinistro tornante e destra 4 veloce 4 veloce subito sinistra 6 in sinistra 3 veloce 3 veloce e ritarda destra 3 veloce lunga 3 veloce lunga 20 destri sinistra 3 veloce subito destra 4 veloce tieni 4 tieni subito sinistra 5, 50 a vista albiri ritarda destra 3, 2 volte ritarda 3, 2 volte in sinistra 6, 50 a vista dagli trazione, dagli trazione, dagli trazione 6, 50 a vista destra 5, 20 sinistra 4 piena e ritarda destra 5, 50 a vista ritarda 5, 50 a vista al muro, sinistra 5 forse pizzica in destra 5 apre in destra 4 veloce lunga 4 veloce lunga 50 no sinistra 4 veloce tieni no 4 veloce tieni in destra 5 lunga diventa 4 tieni in frena sinistra 3 no in frena 3 no subito destra 4 veloce apre 100 4 veloce apre 100 via marce destra 6, 20 buono guillo destra 4 veloce binari subito sinistra 5 taglia tombino 5 taglia tombino 50 destra 6 buono 100 a vista ritarda destra 4 veloce in sinistra 6 taglia in destra 5 5 in sinistra 5 tieni destra 4 veloce apre 4 veloce apre 100 a vista ritarda molto sinistra 4 lunga tieni e ritarda destra 3 4 lunga tieni e ritarda destra 3 20 a vista no 20 a vista no ritardo a destra 3 tieni subito dentro sporco sinistra 3 apre sporco 3 apre occhio e destra 2 20 a vista ritardo a sporco sinistra 2 gira sporco 2 gira dai che è abbastanza pulito 20 destra 5 subito a sinistra 5 e all'albero sinistra 5 tieni e destra 3 veloce apre 3 veloce apre e destra 5 in sinistra 5 lunga apre e frena albiri ritarda molto sinistra 3 kg 2 binari ritardala molto punta rail dai 20 destra 5 sconnessa 20 sinistra 5 20 a vista sinistra 5 tieni buco in destra 5 in frena sconnesso destra 3 veloce in frena sconnesso 3 veloce 50 mosso frena destra 0 in fondo frena destra 0 frena bene eh e destra 5 ok 50 destra 5 subito a sinistra 5 50 destra 4 veloce tieni 4 veloce tieni subito a sinistra 4 lunga tieni 4 lunga tieni in destra 5 tieni frena sinistra 2 2 volte poi vai frena 2 2 volte poi vai lascia sfogare 50 destra 5 apre 20 ritarda destra 4 veloce ritarda 4 veloce e ritarda molto sinistra 4 veloce sconnessa sconnessa e destra 5 2 volte 5 2 volte 50 a vista tornante a sinistro 50 a vista tornante a sinistro frenalo bene frenalo frenalo ok accelera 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 buono 20 destra 5 20 sinistra 3 sinistra 5 chiude a 3 tieni sconnesso subito frena tornante a destro veloce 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 accelerare e a sinistra 5 lunga tieni 5 lunga tieni in destra 3 veloce e dosso salta destra 3 veloce subito a sinistra 6 50 buono vai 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 stop fine prova